Mi senti? Tutto ok? Tutto ok? Ehi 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 Grazie. Oh, merda. Fa attenzione ai cavi scoperti. Potrebbero animarsi. Non hai il diritto di impregionarci! Non siamo più parte di te! Siamo liberi di seguire le nostre strade. Non voglio morire! No, ti importa non me. Vieni. La porta. Vieni. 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 Grazie a tutti. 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 Hanno preso il volo. Per la tua sicurezza e la sicurezza degli altri, trattieniti dal... Il pulsante resetta. Resetta il pulsante. Grazie a tutti. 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 Non hai altra scelta che soccorrere. Ti prego. Ti prego, ascoltaci. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non premere il pulsante. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.